Ciao a tutti i suoi planete. Questo twist si chiama Negroni dell'Etna. Allora, prima di tutto andiamo a raffreddare il bicchiere. Mettiamo il ghiaccio, giriamo e scolliamo l'acqua. Il primo ingrediente di questo cocktail sono 3 centilitri di gin. Si prosegue con il vermouth, sempre 3 centilitri. Terzo e ultimo ingrediente caratterizzante è amacardo black, un amaro fatto con il carciofo selvatico dell'Etna. Un rametto di rosmarino e una fettina di arancia. Ecco il nostro Negroni dell'Etna. Autore dei sottotitoli di casa.